50 e sinistra 5 per sinistra 6 lunga vai accendo sinistro in, tornante destro 80 vista e tornante sinistro per accenno destro 70 sinistra 6 più 80 verde destra 6 più vai e 100 sinistra 6 più 40 e destra 6 in accenno sinistro 50 destra 5 più 30 e destra 5 sacrifica per sinistra 5 per accenno sinistro per sinistra 6 meno in destra 5 in sinistra 5 meno per subito tornante destro 70 destra 5 in tornante sinistro 50 per accenno sinistro 70 accenno sinistro e freno a porte entra a sinistra 30 30 inversione destra 70 inversione destra destra 6 vai 80 accenno destro 80 e destra 5 più 40 40 e sinistra 5 30 e destra 6 vai per accenno destro 30 dosso dritto 50 e sinistra 6 più sinistra 6 più qua 30 accenno sinistro in destra 6 meno in sinistra 6 doppia 40 e sinistra 5 più sinistra 5 più qua 50 e destra 6 vai 60 accenno destro lungo per sinistra 6 vai 30 e sinistra 6 vai 50 e sinistra 6 meno destra 6 meno qua 70 sinistra 6 più e 100 a vista dosso lungo al verde sinistra 6 più in destra 4 destra 4 per sinistra 5 lunga per destra 6 in sinistra 6 più 30 accenno sinistro in subito tornante sinistro tornante qua 40 e tornante destro 200 accenno destro lungo 70 e tornante sinistro 150 accenno sinistro 50 accenno sinistro per accenno destro e 150 destra 5 meno destra 5 meno 80 destra 5 per sinistra 5 meno meno vai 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 buona ecco 4 0 7 e 3 1 1